Ciao! Palpianello Bellegio e Bellagio Ciao Alice Ciao Uno dei giardini più belli del mondo Il metro e mezzo, il crocione Sto tornando, passiamo per l'isola Ciao dimmi Bello, ti dice chi vede anche il video Onda, onda, onda Onda Su, onda Poca gente ancora Oddio una tampoloffia Un po' l'offietta Rallenchiamo un po' No Star Wars Che la forza Che la forza sia con te Sì Facciamo colazione qua? Guarda Guarda che alberi Alice Finto, sono di plastica Togliate il cornosolio Palpianello Guarda Bellagio E' anche caldo Bene Ciao a tutti